quando non ci credo sono un po' inquieto e dico, beh, ho bisogno di qualcuno che mi dica, guarda che gli angeli esistono, che mi rassicuri. La cosa più difficile su questo argomento io l'ho affrontata con un grande critico intellettuale e letterato che si chiamava Franco Fortini. Gli amici, quando glielo racconto, mi dicono sempre: ma sei stato imprudente a parlare di angeli con Franco Fortini. Sì, lo ammetto, sono stato imprudente. Ma Franco Fortini aveva delle aperture nei confronti di un certo, come si può dire, per intenderci, al di là, che erano interessanti. E allora il poemetto è lungo, è composto di più di 30 sezioni, vi leggo soltanto la parte che riguarda Fortini. Avevo 70 anni e 80 e più mia madre, e a me si rivolgeva ancora con gli apocalistici di un tempo, in Etto e in Nino, e intorno a noi ventava questa bora di notizie e di annunci che toglie spazio agli angeli e fa cadere il muro di Berlino. Inventammo speranze a ogni svolta del tempo. Vedevo nei giardini le daglie sopravvivere a giorni assiderati dal rancore. E malgrado lo scempio di tanti nomi amati, non cessavo di scrivere il nome Asnechiv nel mio libro d'ore, con le sue 7 lettere tinte in rosso carmino. E Fortini, poeta di rubesta e acrimoniosa anima, disse: roba datata, non esistono luoghi di appartata tenerezza, né torri. La vera storia è in questa mondiale onnipresenza del dominio. Dici, voglio chiamare in causa gli angeli, sapere della storia, quanto è rimasto fuori dal nostro sguardo. E lui, che il discorso laico della ragione mescolava i colori oscuri della gnosi, capisco, fare un cocktail di ambrosia e sangue e vertelo in un unico sorso. Ma stamane che piove e da buie radici premono giorni e foglie, mi sento come quando ero bambino soffiare sulle soglie chiuse da dure porte del mio luogo destino l'infinità dei luoghi del non dono. O angeli che avete abbandonato il regno per vivere in quest'aria, di epocali pollini è fatto il vostro nutrimento, e sull'inquieto vento degli eoni che supera la cinta delle mura plana il silenzio delle vostre ali.